Paro dispari per chi inizia. 3 minuti in 4 quarti libero. Prez. Minchia. 3, 2, 1. Yeah, infatti deficiente. Quando ti faccio le rime qua sono perfette. Se fossi bravo in freestyle quanto sono scarso al pario dispari, vincerei sempre. D'altronde per questo lo vedi per te la moltre, fai l'interrogazione alla coltre. D'altronde vedi che qua impari, lo vedi, siamo più lirici. Puoi vincere al pari e dispari perché dipende dalla sorte. Dipende dalla sorte, ha detto questo coglione che io faccio l'interrogazione alla coltre. Glielo spiego perché a questo sfigato, perché contro di me lui c'ha il cervello offuscato. Sì, ma delle tue cose complicate non frega nessuno, ma vaffanculo, per questo resti a digiuno, per questo non ci credo, c'è la fila per entrare nel tuo culo, si fanno la tessera Arcidemon. Arcidemon, va bene, tu che sei scemo in freestyle, nell'arcigay tu mi parlerai, va bene uomo, tu non vai al gay pride, vai al gay price, il premio per il più frocio. Sì vabbè, ma cosa vuoi che ti dica che arriva, se c'era il gay pride al carro tu stavi in prima fila, anzi no che sono sciallo, lo spacco sul palco, tu il gay pride della carrozza eri il cavallo. Ero il cavallo, infatti c'ho le repate rare, questo qua resta scarso, lo posso pure arrestare, lo so calpestare, è talmente frocio che lui al gay pride arriva sul carro di carnevale. Va bene, mi pare questo qua che una puttana, vedi i tuoi complessi sono perché tua mamma non mama, questo qua non la sfrutta ora, ho battuto Bill & Gay, non mi batte la sua brutta copia. La sua brutta copia ha detto mamma non mama, va bene non funziona, l'arci la trova buona, ma che mamma non mama, che sei così sfigato che con i petali tu giocavi a mi odio, mi odio, mi odio. Per questo lo vedi che ti rinchiudo dentro una custodia. Io non so che dirti, per questo ti fotto. E del 2000, sia nel 2018, ora ti fotto. Ora ti fotto, infatti sono più strano. Certo, devi ascoltare questa rima, ora ti sputtano. Sto facendo il culo al preferito della LA-Hop. Sono il più grande talento italiano. Sì, ci riesca. Però sei piccolo, abbassa la cresta. Perché prima di essere un rapper talentuoso, la prima cosa è la modestia. È la modestia, aspetta, abbassa la cresta. Non è colpa mia se il mio flora lo calpesta. Sei talmente coglione che abbassa la cresta, lo sei andato a dire ad un panca bestia. Ad un panca bestia, questo che poi spanca nella festa. Guarda, non spinge scienza doppia H. Ma quale panca bestia? Ho incontrato la tua tipo una bestia sulla banca. Una bestia sulla barca, faccio qua il rap. Ascolta questa rima sopra questa track. Lui sai perché mi parla del doppia H? Perché ogni volta che lo sento io mi dico ah, ah. Ah, dimmi cosa penso, al massimo non farebbe, tu fai house. Ma ciao, dimmi cosa penso, tu sei Milhouse, io faccio ah, ah, perché sono Nelson. Perché sei Nelson, infatti tu qua sei un coglione. Per quello che te l'ho chiusa, tu qua sei un finocchio. Se io fossi Bart, anzi Lisa, non suonerei il trombone, ma la tuba di Falloppio. Sì, Falloppio, le trombe di Ostacchio. Non mi batti che cacchio, il pubblico non lo fai casare. Tu fai tasare, ehi? Conducente, Arci deve ricadere! Arci deve ricadere! Oh, oh. Volete lo spareggio? Va bene. Un minuto. Due. Spareggio di 2 minuti. Ah, libero sempre, Smisi, libero. 2 minuti liberi, spareggio. Prima chi è iniziato? Inizia Shame, Prez. 3, 2, 1. In semifinale te la sei venuta a complicare. Sei ridicolo e pari al che quanto autistico. Tu sei uno che si casa per vomitare. Per questo sei venuto e sei un Red Bullimico. Un Red Bullimico, aspetta, ho la roba più pura. Per quello che Arcidemon ti fotte nella natura. È successo contro Marsico, è successo contro Re. Ti spacco il culo tutto la battle e ti salvi con la chiusura. D'altronde vedi sei braso tipo yeah. Non so più che dire. Guarda, è andato a metterla sul personale. Non sapevo si fosse iscritto Dreamer. Si fosse iscritto Dreamer. Guarda, complimenti. Faccio questi stili, tu adesso conti i denti. Capito zio, a salire sulla cassa a dire minchiata riesco pure io. Sì, bello però si burla.
Sei salito sulla cassa ma non hai detto nulla. Invece questo che resta tra i perdenti, la tua tipa fa così. Tu dici andiamo a lavarci i denti. A lavarci i denti, io la batto compare. Sentite questa, ora gli faccio un po' male. È così coglione che sale sopra la cassa per fare da ricone facendo un salto mortale. Per questo lo vedi non ti spacca il tempo, vedi doppia anche intrattenimento. Per questo vedi mi pare sei stronzo, sei un aborto, sei già morto. Io sulla cassa sopra, tu sulla cassa dentro. Sulla cassa dentro, ascolta questa, Arcidemon ti devasta tempo. La cassa di Ebano voleva scoparsi una figa di legno nera, gli ha detto Eba, no. Eba no, d'altronde questa bea, vedi Shame le rime le crea come all'Odissea. D'altronde vedi ci metto più impegno, la tua tipa è una figa di legno, l'hai rimorchiata all'Ikea. L'ho rimorchiata all'Ikea, sopra questo suono, quando ti faccio le rime di certo che dopo ti parto sto flusso più buono. Mi sono scopato la tipa all'Ikea perché lei ha fatto il mobile ed io ci ho messo il chiodo. Il chiodo, ma d'altronde mi rattristo, è la credibilità di Cristo che c'è un chiodo fisso. Per questo già sai che l'ho trucidato e compensato, lui non ha spaccato, io ho compensato. Ha compensato, aspetta, non funziona, ti porto la merda che è più buona. Io per battere Shame c'ho un chiodo fisso, anche lui c'ha il chiodo fisso, non hai soldi per comprare la droga. Allora, l'ultima volta, dai, per Arcidemon, 1, 2, 3. Per Shame, 1, 2, 3.